Benedetto sei tu, Signore, Dio nostro, Padre Santo, Re Eterno, che nella tua infinita bontà e misericordia ci dai la vita e ci dai oggi di essere qua attorno a questo altare, in questa assemblea, per benedire il tuo nome, per fare memoria di tutti i tuoi benefici, per innalzare la nostra anima verso di te. Ti preghiamo, Signore, che oggi, questa sera, ci dia di riscoprire la perla preziosa che viviamo nell'Eucaristia, di poter vedere e rivivere, rinforzare la meraviglia che tu ci dai ogni settimana nella Pasqua settimanale, di poter entrare con il tuo Figlio Gesù Cristo nel mistero pasquale della sua passione, della sua morte e della sua risurrezione. A te la lode e la benedizione nei secoli dei secoli. Potete sedere. Bene, noi veniamo qua, fratelli, come voi, veniamo da aver passato l'estate. Io personalmente sono stato in Perù il mese di luglio, come molti sapete, in un seminario Redentoris Mater, in una diocesi al sud della nazione, per fare le lezioni come parte della formazione dei seminaristi. Mi ha chiamato molto l'attenzione che Perù adesso è diventata la nazione del Papa. È diventata la nazione del Papa. Una volta, quando io ero in Polonia, era la nazione del Papa, di Giovanni Paolo II, adesso del Perù, perché per loro il fatto che sia nato in Chicago, in America, è quasi un accidente, no? Lui è peruviano, c'ha pure il passaporto, quindi il Papa peruviano, e sono tutti in effervescenza con questo fatto. Sono stato nella diocesi di Arequipa, dove c'è un vescovo proveniente da un seminario Redentoris Mater. C'è molto pochi nel mondo, là ce n'è uno, no? Si chiama Monsignor Javier del Rio, ed è un vescovo eccellente che sta facendo un grandissimo ruolo e che era un stretto collaboratore del vescovo Prevost ai tempi della diocesi di Chiclayo, l'attuale Papa. Loro per 8 anni hanno lavorato insieme molto strettamente, e quindi il Papa ha visto cosa un vescovo proveniente dal Redentoris Mater. Anche per un tempo il Papa è stato amministratore apostolico nella diocesi del Callao, dove c'è il seminario che è realmente il più antico di tutti i seminari Redentoris Mater, nato in realtà prima ancora di quello di Roma, nella diocesi del Callao. E là lui ha visto il lavoro dei formatori del seminario, sì, Domenico, ha visto il lavoro dei preti, e al rettore del seminario Redentoris Mater le ha detto: vedendo il vostro lavoro sono sorpreso di tante critiche che sento su di voi, perché vedo che fate un lavoro eccellente e che voi siete preti veramente dediti a tutta la Chiesa. Quindi questo mi sorprende, no? Sappiamo anche, abbiamo sentito che è andato adesso già una volta scelto Papa, è andato un vescovo, e il Papa Leone l'ha guardato e le ha detto: ma tu non sei di quelli neocatecumenali? E il vescovo ha detto: ma no, io con quelli niente, per favore, no, ti sei confuso, io con quelli del cammino catecumenale, no, santità, ma proprio nulla, con quelli nulla. E il Papa le ha detto: io invece penso che sono un grande dono per la Chiesa. Ha detto così, sì. Potrei dire altro, ma non è il momento, no? Che il padre spirituale del Redentoris Mater di Galilea, che è agustiniano come lui, essendo superiore a León, nel nord, dove c'è il figlio di Salvatore Coppola, anni fa è venuto il superiore Prevost degli Agustiniani a visitarlo e le ha detto: ah, tu sei del cammino catecumenale, mi devi spiegare che cosa è questo? Anni fa le ha spiegato 2 ore, le ha spiegato in dettaglio, e alla fine le ha detto: ma una cosa così abbiamo noi bisogno dentro dell'ordine degli Agustiniani, perché io vedo che sono tanti monasteri rilassati, sono rilassati nell'abitudine, nello zelo, e voi avete un zelo straordinario, ma non si potrebbe, diceva lui, introdurre il cammino dentro dei conventi degli Agustiniani? E l'attuale Papa, che ha detto quello ai tempi, no? Lo dico perché questo penso che ci dà molta gioia nel sapere che il Signore ha messo nella sede di Pietro un Papa che da prima mano ha potuto vedere la ricchezza che possiede il cammino, no? Che si è innamorato anche in un momento, quando l'ha conosciuto, del cammino.
Bene fratelli, facciamo una brevissima presentazione solo. Vorrei iniziare dalla comunità qua presente della parrocchia di Santa Maria delle Grazie a Roccella. Mettetevi in piedi. Un applauso a questi fratelli numerosi. Sedetevi, Franco, va bene? Va bene, facciamo una presentazione breve. Passiamo adesso, direi, forse la parrocchia più lontana, che è la parrocchia di Santa Maria, di Maria Santissima Ausiliatrice, a San Polo, in piedi, fratelli. Siamo contenti di vedere Lilo Palumbo che si è messo in piedi per venire oggi dopo tanto tempo ricoverato. Facciamo un applauso ben fatto. Poveraccio malato non si può mettere in piedi, è uscito dopo tanti giorni senza uscire da casa. Sedetevi per essere oggi con noi. Passiamo alla parrocchia Sacra Famiglia, la più numerosa, la prima comunità. Facciamo un applauso. Devo dire che non siete in troppi, Devo dire che non siete in troppi. Va bene, sì? A Salvatore Rossi, eccoli qua, Ecco, una gioia. Eccoli. La seconda comunità in piedi, per favore. Eccoli. Belli numerosi, Franco. Bene, Franco Marchesi, un saluto. Dietro c'è anche qualcuno. Bene, la terza comunità. Ecco. Vi diamo l'applauso, ma non per la quantità di fratelli, Non per la quantità di fratelli. Era molto importante il giorno di oggi, molto, adesso lo vedete, molto. La quarta comunità. Un applauso. Sedetevi. Ecco, e infine la quinta comunità. Eccoli là. Ben trovati. Bene fratelli, oggi dobbiamo parlare di un tesoro. Adesso, fratelli, parleremo della Pasqua. Della Pasqua. Si segue bene? Anche in fondo? Sentite tutti bene? Fratelli, oggi parleremo di una cosa che siamo abituati a celebrare e che ci mette a tutti in movimento. La Pasqua di Gesù Cristo, di cui noi siamo partecipi ogni volta che celebriamo l'Eucaristia. La Pasqua, fratelli, è una cosa dinamica, è una cosa che ci rapisce, che ci porta tutti dietro. E questo, fratelli, come sapete, è una novità che abbiamo ricevuto sin dall'inizio del cammino, quando tutti noi lunghi anni fa, davanti alla prima volta che abbiamo partecipato all'Eucaristia, siamo rimasti scioccati. Scioccati, fratelli, della Pasqua. Dietro di quello che vedremo oggi, fratelli, c'è tutta la vita di Carmen Hernandez, a cui non abbiamo soldi in questo mondo per pagargli quanto gli dobbiamo, e dietro di lei, come lei diceva molte volte, la vita di tanti esperti che sono entrati e andati alle radici per riscoprire le radici. Perché quello che ha fatto, fratelli, il Concilio Vaticano II è riprendere le radici e trovare nelle radici della Chiesa, nella primissima Chiesa, quella che stiamo vivendo nella comunità, tutta la freschezza e la forza della risurrezione di Gesù Cristo. La forza della notizia della risurrezione di Gesù Cristo. Questa, fratelli, notizia, questa buona novella del fatto che la morte è stata vinta, mette a tutti noi in un movimento come nel Monte Sinai. Passa il Signore, e dove passa il Signore, con la sua forza, come ha sperimentato il popolo di Israele, passa la vita e si spezzano tutte le schiavitù. E quello è quello che il popolo di Israele ha vissuto. Vedere la sua schiavitù davanti a loro completamente spezzata, vedere la liberazione che Dio gli dà davanti ai loro occhi. In questo senso, fratelli, bisogna chiarire all'inizio, come fa Carmen nella sua catechesi, due termini che sono molto importanti per capire di cosa parliamo oggi. Il primo termine, il primo vocabolo è la fede. È la fede.
La fede, fratelli, abbiamo tutti l'esperienza di fede nel cammino dopo questi anni e sappiamo che la fede non è una cosa intellettuale, un'opinione se Dio esiste o forse non esiste, o un dubbio. Perché gli apostoli, quando hanno visto Cristo risorto, lo hanno visto. Lo hanno visto. Era una cosa palese davanti a loro. Loro non sono guardati per vedere se questo è veramente Gesù Cristo, perché si è apparso davanti ai loro occhi. E loro hanno avuto testimonianza nel loro cuore che la risurrezione di Cristo è vera, vera, ed è sceso lo Spirito Santo per sigillare nei loro cuori la fede, cioè quello in cui hanno creduto, hanno visto che era vero. Lo dice San Giovanni, quello che i nostri occhi hanno visto, che le nostre mani hanno palpato, hanno veramente toccato. Questa è la fede. La fede non è un dubbio o una possibilità, ma è una garanzia nel tuo cuore che è vero che Cristo è morto e è risorto per te. Non è un dubbio, una cosa che io forse potrei, ma è una garanzia che Dio ti ha dato lo Spirito Santo, che veramente Cristo è risorto dai morti. E questo significa per te che la tua morte è spezzata, la tua e la mia, che la nostra morte, qualunque cosa oggi qua, di noi qua, in questa assemblea, che ci disponiamo a celebrare l'Eucaristia, sappiamo che in questo altare, in questa celebrazione di questa notte, la nostra morte che portiamo dentro verrà spezzata completamente e si apre il cammino verso la terra promessa, si apre il cammino verso la libertà. Questa notizia che ha mandato gli apostoli a tutte le nazioni, questa notizia si vive come un memoriale qua, fratelli. Perciò questa è la prima parola, la fede. La seconda parola, fratelli, è l'Eucaristia. La seconda parola è l'Eucaristia. L'Eucaristia vuol dire in greco azione di grazie. Però questo, fratelli, come sapete, è molto di più ancora. Se uno viene qua e non è grato a Dio per niente di particolare, perché viene magari pensando che la morte ha l'ultima parola, non è che non può, è che neanche fa Eucaristia qua. Perché passa qua, passano questi, riti davanti a te e tu non senti una gratitudine per Dio. Quindi tu sei nell'Eucaristia, ma non fai Eucaristia. Tu sei qua presente, ma non stai ringraziando a Dio per niente. Tu dici santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo, ma non lo consideri santo. Non lo consideri santo? Forse no, perché nella storia che il Signore ti sta dando oggi non vedi la sua gloria, non vedi la sua santità, non vedi la sua bontà, che è meraviglioso con te. E quindi tu oggi, se vieni così, non potresti celebrare l'Eucaristia. Non puoi, nessuno te lo proibisce. Ma non la celebri tu stesso, perché non vieni a fare una Eucaristia, un'azione di grazia profonda in cui il popolo di Israele esplode, perché questa è la grazia che il Signore ci dà di vivere l'Eucaristia così nelle comunità, come una esplosione, come una bomba che esplode e mette tutto in movimento, e a te stesso ti mette in movimento. La parola di Dio, quando viene all'Abramo, dice: vai, vattene alla terra che io ti mostrerò. Quindi la fede, l'Eucaristia, mette tutto in movimento. Il popolo di Israele, quando vede Dio con questi prodigi che ha visto qua, nell'Esodo, costantemente anno per anno, nella festa della Pasqua, rivive questi fatti ed esulta veramente come una bomba che esplode ogni anno per rivivere tutto quanto Dio ha fatto per i nostri padri e oggi fa per me. Questa esplosione, fratelli, è una cosa immensa, che noi abbiamo preso dall'antica alleanza e che Cristo ha passato alla nuova alleanza. Però questo, fratelli, come sappiamo, non si riduce a questo neanche, se questo fosse poco. Ma l'Eucaristia è, insieme a un'azione di grazie, è una proclamazione delle meraviglie di Dio. È una proclamazione delle meraviglie di Dio, è una confessione di come Dio è stato meraviglioso con noi, di come Dio con te è stato grande, di come Dio con te è stato fedele fino alla fine, di come ha fatto una meraviglia con te e la fa giorno per giorno. Il popolo di Israele confessa questo, perciò nella mentalità semitica, io lo vedo lì a Gerusalemme, loro non entrano in telequia per vedere se forse Dio esiste, se non esiste, se non c'è, un orologio senza orologiaio e questo tipo di cose. Ma il popolo di Israele proclama la verità di Dio. Lo proclama. Il popolo di Israele abbraccia la Torah e vive come se Dio esistesse, perché così annuncia alle nazioni Dio.
Anche adesso c'è un dibattito in Israele. Perché esistiamo? Perché esistiamo? Perché il popolo biblico di Israele è stato quello in cui Dio ha operato meraviglie. E loro sono chiamati a esultare in esse, a proclamarle, a confessarle, a portarle a tutte le nazioni, come arriva oggi fino a noi che siamo dell'Italia. Questo, fratelli, questa esplosione, questo, come dico, è molto più di un'azione di grazia, è una confessione forte, profonda della vittoria di Gesù Cristo, della vittoria di Gesù Cristo. Perciò, se vi ricordate, fratelli, nelle catechesi hanno fatto un questionario a tutti noi dove si chiedeva, forse non vi ricordate, dove vedi tu la risurrezione di Cristo nella liturgia? E ci facevamo molte domande all'inizio, alla fine, a metà. Quando si vede questo? Bene, fratelli, ogni Eucaristia, anche in tempo di Quaresima, è celebrazione della risurrezione di Cristo. Anche in tempo di Quaresima, sempre l'Eucaristia proclama la risurrezione di Gesù Cristo. A Gerusalemme, nella liturgia di Gerusalemme, la messa anche in tempo di Quaresima si apre col canto dell'Alleluia. Col canto dell'Alleluia, in tempo di Quaresima, perché è inerente all'Eucaristia. Noi non lo cantiamo come un segno, eccetera, per lasciarlo per il tempo di Pasqua, ci sta, no? Però questo sottolinea un altro aspetto, e cioè sempre si fa presente la risurrezione di Gesù Cristo dentro la liturgia, dentro di quello che stiamo celebrando qua. Il popolo di Israele vede questo. Tu hai visto Gesù Cristo entrare nella tua morte, qua c'è un crocifisso, entrare nella tua morte, lui per il suo proprio piede, e risorgere dai morti. Però questo non è una cosa che è successo a Cristo, ecco, 2000 anni fa, ma questa è una cosa che ti porta a te e ti trascina completamente. Cristo viene oggi qua, vieni questa sera qua, vieni ogni sera qua, vede la tua morte e ti dice: vengo a liberarti. Vengo a liberarti, io sono il tuo Redentore. Vengo adesso a portarti dalla morte dove tu sei venuto oggi dopo questa estate, per portarti alla libertà. Vengo dalla morte, dalla schiavitù dell'Egitto dove tu sei oggi rinchiuso, e vengo a portarti alla libertà, alla terra promessa, alla gioia, a una terra che squilla latte e miele, a una terra abbondante, con case che tu non hai costruito, con tutto questo che Dio ha preparato per te. Questo, fratelli, questo spezzare il faraone che ti ha detto mettiti in ginocchio davanti a me, il tuo peccato che ti ha detto mettiti in ginocchio davanti a me, che ti ha tenuto come uno schiavo, vedere, fratelli, gustare come ha fatto il popolo di Israele, che c'è un intervento di Dio che lo fa completamente libero, che viene Cristo, prende la tua morte che ti tiene a te nella tristezza e la rompe completamente. E che questo, fratelli, succede nell'Eucaristia ogni volta che la celebriamo. Questo viene oggi per te a salutarti, a trascinarti, perché Dio nell'Eucaristia trascina tutta l'umanità. Trascina tutta l'umanità. Questa forza dinamica la descrive San Paolo quando dice, no? Io non voglio farvi partecipi soltanto, fratelli, della notizia di Gesù Cristo, della comunione nei suoi patimenti, ma anche della forza della sua risurrezione. Perché questo, fratelli, riempie la vita completamente del cristiano, l'aver gustato la forza della risurrezione, e cioè essere testimone tu nella tua vita che Cristo è risorto, come se tu stesso foste andato al sepolcro e l'avresti trovato vuoto come hanno fatto gli apostoli. Lo stesso, questa stessa esperienza che hanno fatto gli apostoli davanti al sepolcro vuoto, Dio te la dà a gustare qua a te. Dio te la dà a gustare qua a te, che non c'è morte più, che c'è uno che è entrato nella morte ed è risorto e trascina l'umanità intera. Fratelli, per questo, come dico, sono delle persone che hanno dato la vita per scoprire questo. E per rivivere questo ci vorrebbe, come dice Carmen, ci vorrebbe sederci a tavola con Gesù Cristo nell'ultima cena. Sederci a tavola insieme a Gesù Cristo nell'ultima cena e gustare e rivivere quello che ha vissuto Lui. La prima parte vado molto brevemente, come sapete i catechisti che siete qua, andrò molto brevemente sull'ultima cena, però molto importante. La prima parte è la ricerca dello Hametz, che si chiama, e cioè di ogni sorta di lievito in casa. La festa di Israele, in realtà, la festa della Pasqua, era una festa del passaggio dall'inverno alla primavera.
una festa che in realtà anche altri popoli semitici vivevano, non soltanto il popolo di Israele. Però Israele, quando ha visto entrare a Dio irrompere nella sua storia, ha detto: questo passaggio dall'inverno alla primavera è troppo poco, è poco, perché c'è un passaggio, c'è una Pasqua molto più grande, molto più potente, che quella sì che degna da celebrare ogni volta quando passiamo dall'inverno alla primavera, perché c'è un passaggio molto più forte che dalla siccità dell'inverno all'abbondanza della primavera, e questo è la liberazione dell'Egitto. Però quando eravamo in Egitto siamo dovuti uscire in fretta, e quindi il pane, come ricordate fratelli, non è potuto lievitare, era pane azimo, e quindi Israele all'inizio, quando fa la celebrazione della Pasqua, io l'ho fatto a Gerusalemme, ogni anno vado dalle famiglie degli ebrei, me lo fanno vedere insieme ai bambini, anche con la candela, girano la casa, dove c'è qua un po' di lievito, perché dice San Paolo: celebrate la Pasqua con gli azimi della sincerità e della verità. Perché? Perché San Paolo associa la Pasqua al pane non lievitato, al pane azimo, e questo, fratelli, è l'origine che noi nell'Eucaristia, all'inizio dell'Eucaristia, abbiamo un atto penitenziale. Anche noi, quando entriamo nella nostra Pasqua, facciamo una ricerca del lievito, riconosciamo che siamo peccatori, diciamo, andiamo in ricerca del lievito che c'è dentro di noi, vediamo se noi veniamo qua all'assemblea non riconciliati, se veniamo qua portando nel cuore una cosa contro di qualcuno, se veniamo qua in questa assemblea e non ci salutiamo con qualcuno, facciamo una ricerca noi stessi dentro di noi dello Hametz, come fa il popolo di Israele. E dopo, fratelli, passa alla seconda parte. Prima di passare alla seconda parte, prepara un piatto nel centro che si chiama la Keharah in ebraico, un piatto con molti elementi che voi conoscete, che sono simbolici: un uovo duro, uovo duro in italiano, un uovo sodo, scusate, le erbe amare, il haroshet, che è una sorta di mandorle con carota, eccetera, che ricorda la pasta con cui si facevano i mattoni in Egitto, in modo che tu lo mangi, lo provi questo e gusti cosa significava questo. Quelle erbe amare che si bagnano in acqua salata e si vede cosa è l'acqua salata, cosa è l'amarezza della schiavitù, perché tu devi, questo a me mi fa molta impressione a Gerusalemme quando lo faccio, perché tu devi gustare questo e devi fare così al pensiero della schiavitù dell'Egitto. Pensate, fratelli, che Egitto in ebraico si dice Mitzrayim, e Mitzrayim in ebraico significa proprio amarezza. Quando si dice in ebraico Dio ti ha tolto dall'Egitto, si dice Dio ti ha tolto dall'amarezza, è la stessa parola, e Dio ha tolto il suo popolo, ha tratto noi dall'amarezza della schiavitù. Una volta fatto questo, una volta preparato questo piatto con l'agnello, eccetera, fa un primo rito del pane, dove nascondono un pezzo. Se fate caso, usano 3 pani e spezzano in 2 il secondo pane, e una parte rimane visibile del secondo pane e l'altra, la ficomen, lo nascondono. E adesso che non ci sente nessun ebreo, non ci sente nessuno, però è una profezia incredibile della Trinità. 3 pani, di cui quello del centro, una parte è visibile agli occhi e l'altra nascosta, che uomo è Dio, per questo loro non andate a dirglielo, perché se no siamo in problemi, no? Io quando l'ho visto mi ha sorpreso. 3 pani, di cui il secondo è una parte nascosta agli occhi e l'altra è visibile, va bene? Bene, questo pane è il pane dell'afflizione. Questo pane è il pane dell'afflizione. E loro dicono: hai fame? Vieni a celebrare la Pasqua con noi. Oggi siamo sotto il potere del faraone, domani liberi, nel regno con il Signore. Oggi siamo qua nell'esilio, domani nella Gerusalemme nuova. In questo momento, fratelli, fatto questo primo rito, passano alla cosiddetta Haggadah, che Gid vuol dire in ebraico raccontare. La Haggadah vuol dire il racconto, cioè loro fanno presente il raccontano durante la cena o prima della cena le meraviglie che Dio ha fatto, e le raccontano sempre, e come sapete, fratelli, le raccontano passando la fede ai figli. Ricordo la prima volta a Gerusalemme, ero da una famiglia osservante e il padre si è messo in piedi
perché quella notte il padre di famiglia è un liturgo che porta una liturgia dentro di casa, e ha detto, c'erano i suoi figli e i suoi nipoti davanti, una famiglia grande, e dice, perché devono essere minimo 10, e diceva, la cosa più importante che stiamo a fare adesso è trasmettere la fede. La notte pasquale è la notte della trasmissione della fede ai figli. La cosa più grande che è Israele. Oggi davo un esempio ai fratelli della trasmissione della fede della famiglia Daniel, il nostro seminarista, c'è un fratello prete missionario in Corea e una sorella francescana a Murcia. Il giorno 20 un'altra sorella, sono in 12. Il giorno 20 un'altra sorella entra in convento. 2 sorelle. E tra 2 settimane a Porto San Giorgio un terzo fratello entra in seminario. In una sola famiglia 5. La trasmissione della fede per il popolo di Israele è sacro questo. La prima cosa che facciamo è passare la fede ai figli. La prima cosa che facciamo è passare la fede ai figli. E quindi loro raccontano. E i bambini fanno le domande. Le domande che ricordiamo, no? Ma che cosa c'è di diverso questa notte, no? E i bambini fanno le domande, come succede con gli apostoli nel racconto di San Giovanni, che gli dicono Gesù, mostraci il Padre e ci basta. Gesù, che cosa devi fare per mostrarti a noi e non al mondo? Anche gli apostoli, che sono più di 10, sono 12, stanno facendo domande al liturgo. Fanno domande al liturgo durante la cena pasquale, no? Anche il momento in cui Cristo lava le mani agli apostoli. Fate questa Haggadah, si fa una enorme esultanza, perché la preghiera, fratelli, ebraica per definizione è la berachah, che vuol dire in ebraico la benedizione. E tutta la preghiera, fratelli, ebraica è segnata dal benedire Dio, perché il popolo di Israele, quando ha visto le meraviglie di Dio, quando si rivolge a Lui, lo benedice costantemente. Per tutto. Cammina perché sta camminando, si alza dal letto perché si sta alzando, si lava la faccia perché si sta lavando. La berachah, e fa una berachah così, l'ho scritta per vedere. In ogni generazione è dovere per ognuno considerare se stesso come se fosse uscito da Mitzrayim, dall'Egitto, perché ha detto, e racconterai al tuo figlio quel giorno, alla vista di tutto questo, Adonai agì in mio favore, questo quando io uscì dall'Egitto. In mio favore. Non a nostri padri soltanto salvò il Santo, benedetto egli sia, ma anche noi stessi salvò con loro, perché ha detto che a noi che ci fece uscire dall'Egitto, per guidarci e darci il paese che aveva giurato ai nostri padri. Per questo motivo abbiamo il dovere di, attenti, dare grazie, lodare, intonare lodi, celebrare, esaltare, glorificare, magnificare, benedire, innalzare colui che fece per i nostri padri e per noi tutte queste meraviglie, tutti questi segni, a lui che ci trasse dalla schiavitù alla libertà, dall'angustia all'allegria, dal dolore alla festa, dalle tenebre alla gran luce e dall'oppressione alla liberazione. Cantiamo alla sua presenza un canto nuovo. Figuratevi, fratelli, la quantità di verbi, perché il popolo di Israele esplode in questa notte. Perché il popolo di Israele esplode in questa notte. Dice la Viaje, la dottrina dei 12 apostoli, che quando c'è l'Eucaristia a quei tempi della prima chiesa, se veniva un missionario itinerante, il sacerdote gli diceva, fai tu la benedizione in questa Eucaristia. E lui, senza testo, senza messale, doveva, con tutte le sue forze, ringraziare in pubblico il Signore. Con tutte le sue forze. Figuratevi, fratelli, quante volte, questo è l'origine della nostra prefazione. Quante volte, lo dico io che sono prete, molte volte il prete sta così. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni modo a te, Signore Padre Santo, come se non avesse niente dentro, no?
come se fosse non dico criticando nessuno, la routine ce la fa con noi, c'è poco da fare, no? Però lo dico per sottolineare questo, perché la prefazione della messa, in cui il prete fa questo dialogo, in alto i nostri cuori, che è un dialogo, fratelli, che ha 3000 anni di esistenza, in alto i nostri cuori sono rivolti al Signore, rendiamo grazie al Signore nostro Dio, è cosa buona e giusta. Questo dialogo si fa da più di 3000 anni, fratelli, questo dialogo venerabilissimo. Bene, in questo momento la prefazione è veramente cosa buona e giusta. Il nostro dovere, Signore, è fonte di salvezza. Ringraziate tu. Per mezzo di Lui, tua parola vivente, hai creato tutte le cose. C'è una Haggadah, per mezzo di Lui, per acquistarti un popolo santo, egli stesse le braccia sulla croce. Morendo, distrusse la morte e proclamò la risurrezione. C'è una macro benedizione, con tutte le forze, e il popolo esulta, fa Eucaristia, si fa presente la Berachà, perché l'Eucaristia è questo, venire e benedire con tutte le forze di Dio. Benedire veramente con tutte le forze di Dio. Passato la Haggadah, fratelli, c'è una cena. Dovrei dipingerlo qua. Passato la Haggadah, c'è una cena. Prima si è fatto il pane dell'afflizione. Metto qua il quadro, scusate. Vediamo se lo faccio bene. C'è il pane e le erbe amare. C'è il rito del pane con le erbe amare, scusate qua, che non è un po' piccola questa lavagna, va bene, io ve lo descrivo. C'è il pane e le erbe amare. Dopo c'è una cena, la cena pasquale. Durante la cena lui ha preso il pane. Sto saltando alcuni elementi, lo dico per i catechisti che si ricordano, sto prendendo soltanto certi spunti, no? Bene, prende il pane e dice: questo è il pane dell'afflizione. Bene, questo pane è il mio corpo. Questo pane prendete e mangiatene tutti. Questo non è il pane dell'afflizione più, ma è il mio corpo, che sarà dato in sacrificio per voi per il perdono dei peccati. Questo è il mio corpo, dice Gesù Cristo. E cioè, Cristo che porta la Pasqua alla sublimazione, che porta la Pasqua alla sua culminazione, al suo compimento totale, fa da questo pane il luogo dove si trova il suo corpo. Cioè prendere di questo pane, anche questo pezzo di pane nascosto che dopo viene offerto a tutti i commensali e va fatto passare a tutti prendono un pezzo. Mangiare di questo unico pane significa entrare nell'afflizione dell'Egitto. Perciò pensate bene, fratelli, quando passa il presbitero ti dice il corpo di Cristo e tu dici amen, attento che hai detto amen. Perché dire amen a prendere la comunione vuol dire unirti a Gesù Cristo nella sua morte. Cioè, come potresti dire tu amen se oggi tu rifiuti la tua croce? Come potresti tu prendere il corpo di Cristo se tu sei scandalizzato completamente della tua croce? Si stai chiedendo al Signore che te la tolga? Si stai chiedendo al Signore che non vedi nessun senso alla sofferenza? La vorresti tolta? Che fai prendendo questo pane? Dove c'è la morte di Cristo? Dove c'è il corpo consegnato alla morte di Gesù Cristo? Non vedi che quando prendi il pane e stai entrando insieme con lui nella sua morte? È importantissimo, è un'enorme responsabilità prendere la comunione, perciò la Chiesa dice che devi essere in grazia di Dio. Non può essere nel peccato che ti nega l'amore di Dio e stai prendendo la comunione come se niente fosse. Perché? Perché tu devi avere dentro di te lo Spirito che ti dice entrare nella tua croce, avere questo matrimonio, avere questo figlio che ti contesta, avere questa situazione che ti schiaccia oggi, che per te è una tortura, direi, come è stata una tortura quella che ha sofferto Gesù Cristo. Questa è la verità. E tu entri nella comunione, cioè sei in comunione con Gesù Cristo entrando nella sua morte. Questo è prendere il pane dell'afflizione. Dopo c'è una grande cena, che dopo la Chiesa primitiva ha deciso di spostare, eccetera, e dopo dice la formula: dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice. Prese il calice, di nuovo ti rese grazie, la Berachà, con la preghiera di benedizione, e lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete, attenti, e bevvetene tutti.
I liturgisti dicono che il Signore Gesù ha fatto 6 comandi. Prendete, mangiatene, prendete, bevetene, fate questo. Ha fatto 6 comandi in tutto, no? Questo l'ha comandato. Prendete, bevetene tutti. Sapete già cosa vuol dire? La Chiesa, per una serie di bisogni, per una serie di circostanze, perché c'era la cristianità comune, era difficilissimo dare il calice a enorme massa di gente, ha deciso di toglierlo e nella dottrina del Concilio di Trento giustamente ha detto realmente chi prende soltanto il pane sta già in comunione col corpo di Cristo. Questo ci sta, questo è vero, fratelli, questa è dottrina della Chiesa, l'ha detto un concilio, però è molto importante questo calice, perché? Perché questo terzo calice della cena pasquale, e in questo calice il popolo di Israele dice: ecco la coppa dell'alleanza. Siccome questa formula antichissima, Cristo l'aveva tutto pronto, ha detto: questo è il calice della nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Non sarà più in ricordo dell'uscita dall'Egitto, ma sarà in remissione dei peccati. Fate questo che stiamo celebrando, fate questa Pasqua, non più in ricordo dall'Egitto, perché i profeti avevano detto che il Signore supererà le meraviglie che ha fatto nell'Esodo e aprirà un nuovo Esodo e ci sarà una nuova alleanza, e Cristo l'ha portato, l'ha compiuto, ha detto: fate questo in memoria di me, fate questo che voi fate, fatelo in memoria di me, fatelo in memoria di me. Dopo finito questo, vedo se manca un pezzo. Sì, ho finito, sono questi. Bene, fratelli? Che vuol dire questo? Che vuol dire tutto questo? Che Cristo costantemente, sto finendo già, che Cristo costantemente col suo popolo, Dio, con il suo braccio teso, ha spezzato costantemente le morti che il popolo si trovava davanti. Non potevano uscire dall'Egitto, ha mandato 10 piaghe. Non potevano varcare il Mar Rosso, l'ho aperto senz'altro. Non potevano sopravvivere nel deserto, gli ha dato acqua. Non potevano mangiare nel deserto, gli ha dato le quali. Non potevano arrivare alla terra promessa, con 7 nazioni ha vinto tutte e 7. E questo che sta dicendo Dio a te è: io, che ho avuto questo braccio teso e potente, che tutto il popolo mio ha visto, oggi vengo alla tua schiavitù e alla tua morte con lo stesso braccio teso per liberarti. E quello che fa la Pasqua è un memoriale, che si dice in ebraico zikaron, che vuol dire non un memoriale come un compleanno di una cosa del passato o come un anniversario, ma vuol dire un memoriale che compie adesso porta a realtà tutti questi fatti. Perciò in ogni Eucaristia, fratelli, tu l'hai sperimentato, porta questo all'oggi. C'è qua in questa assemblea uno che è nella morte? C'è qua in questa assemblea uno che è in Egitto? Adesso ti viene annunziata la libertà. Il Dio ti sta dicendo con questo: hai visto il mio braccio teso? Oggi prendo io la tua morte e la schiaccio. Oggi prendo io la tua morte e dalla morte tiro fuori la vita, ma la tiro proprio da quella morte dove tu ci sei. Proprio da quella morte dove tu trovi quella morte sarà il posto dove domani dirai che da quella morte mi ha tratto il Signore. Perciò il Signore a ognuno qua lo porta a una situazione di morte, perché da quella situazione di morte, da quella situazione di morte dove tu sei, il Signore tirerà fuori la vita. Il Signore tirerà fuori la vita. Perciò quello che ti annunzia tutto questo davanti all'amore di Dio, davanti alla potenza sul tuo faraone, davanti alla potenza su tutti i tuoi peccati che sono stati perdonati con la forza della morte e della risurrezione di Cristo, è questo: abbandonati a Dio, abbandonati alla storia che Dio porta con te, abbandonati all'amore che Dio ha per te. Riconosci la tua storia come ha fatto Cristo, che ti puoi abbandonare a Dio come Lui si è abbandonato nella croce completamente al Padre. Padre, mi stanno uccidendo, Padre, mi stanno uccidendo, Padre, mi stanno torturando. Nelle tue mani affido il mio spirito. Nelle tue mani, Padre, affido il mio spirito. Questo lo dice l'Apostolo. Cristo accettò la croce senza paura dell'ignominia, nonostante il gaudio che gli veniva proposto. E oggi
oggi è assiso alla destra del Padre. Oggi è assiso alla destra del Padre. Perciò la storia che sta facendo Dio con te è esattamente quella del suo figlio. Ti porta per la stessa storia e ti sta dicendo abbandonati completamente a essa. Ti sta invitando con la storia che Dio fa ad abbandonarti a essa. Vado al dunque, fratelli. Vedete che ogni volta che nell'Eucaristia prendiamo il corpo di Cristo nel pane, entriamo in comunione con la sua morte e la sua risurrezione. L'ho detto, è molto importante questo, perché l'Eucaristia è una cosa esterna, è un incontro con Dio vivo, che passa dentro del tuo cuore e ti immagini che Dio stesso sta passando per il tuo esofago, che è una cosa meravigliosa, fratelli, non la dico in assoluto togliendole nessuno, cioè è proprio una cosa enorme, no? È proprio enorme, però anzitutto passa salvando, anzitutto passa operando, anzitutto passa uccidendo il tuo faraone. Questo, fratelli, tu lo sperimenti quando mangi il pane e lo vedi, lo puoi vedere, la morte, la passione e la morte di Cristo la vedi chiaramente, perché quando c'è questo pane nelle mani, prendi questo pane dell'afflizione ed entri in comunione. Però adesso viene la domanda: e dove vivi la risurrezione? Perché se soltanto prendi il pane della morte di Gesù Cristo ed entri in comunione con la morte di Gesù Cristo, cosa già di per sé, come figurate, enorme, dove è la risurrezione? Cioè, se quello che viviamo nell'Eucaristia, fratelli, è tutto il mistero pasquale di Gesù Cristo, se ogni sabato sera, ogni inizio della domenica, tu vivi tutto il mistero pasquale di Gesù Cristo, stai vivendo nel momento che prende il suo corpo il mistero della sua passione e della sua morte. E la risurrezione? Bevi anche di un calice. Quando esci dall'Eucaristia bevi del prodotto della terra promessa, che nel deserto non c'era, ma c'era nella terra promessa. Esci dall'Eucaristia avendo gustato la dolcezza del vino, la dolcezza della risurrezione, il sangue della tua redenzione. Perciò quello che ci sta dando la Chiesa attraverso il cammino, fratelli, è vivere, finisco già, è vivere tutto il mistero pasquale ogni volta quando vivi la comunione. Cioè, gusti la morte e gusti fisicamente la risurrezione. Perché bevi un calice in mezzo a canti di festa, molto spesso si canta il cantico dei cantici, eccetera, e sapete che durante la comunione con il corpo di Cristo si canta il servo di Re, perché si fa presente questo servo e la sua morte. Però, dopo di questo passi a vivere la risurrezione. Perciò quando esci dall'Eucaristia è completamente diverso. E perciò tutti godiamo qua di poterlo averlo recuperato, fratelli, di poterlo averlo recuperato. Hai gustato, sei entrato. Carmen Hernandez le diceva dovremmo fare un po' di pausa tra il momento in cui si dà il corpo di Cristo e si dà il calice, perché Cristo non è morto, non è risorto il primo giorno, ma il terzo. Cristo ha lasciato una pausa, diceva lei, non è morto subito, non è risorto subito che è morto, ma sono stati 3 giorni. Quindi le diceva per così dovremmo lasciare uno spazio di tempo, perché stiamo vivendo quello stesso che lui ha vissuto, e quindi non dovremmo prendere il pane e subito il calice, dovremmo lasciare un piccolo lapso simbolicamente per i 3 giorni. Perché? Perché veramente il momento che stai tu prendendo la comunione stai vivendo tutto il mistero pasquale, sia la morte che la risurrezione. Ci sarà uno in questa assemblea che dirà: allora quelli che prendono soltanto il pane fanno una cosa incompleta o fanno solo la metà. No, fratelli, come sappiamo bene, è dottrina della Chiesa e lo ribadiamo: chi prende il pane di Cristo si unisce a Cristo, ci mancherebbe. Però come segno evidente, come segno sacramentale, perché il sacramento è un segno esterno che compie quello che significa, come segno sacramentale è più povero. Questo penso che nessuno mette in dubbio. Sempre sarà più ricco avere il segno interno. Perché? Perché veramente hai preso il pane, ma hai preso anche il calice. Veramente hai preso il corpo, ma hai preso anche il sangue. Perciò, fratelli, vi levo un frammento del Misero Romano e con quello chiudo. Perché vedete la ricchezza che lo rifrenda la Chiesa. Questo è il messaggio che usiamo nella messa. È la terza edizione che è fatta un paio di anni fa. Dice così: a motivo del segno
leggo l'apartato dove si parla della comunione sotto le due specie. Per i catechisti che trasmetteranno questo, sto leyendo il punto 281 e 282 dell'introduzione al messale romano. Inizio del 282. I pastori da ogni mese facciano un dovere di ricordare nel modo più adatto ai fedeli la dottrina cattolica riguardo la forma della comunione secondo il Concilio di Trento. In particolare ricordino quanto insegna la fede cattolica, cioè anche sotto una sola specie si riceve Cristo tutto intero. E questo adesso anche lo ricordiamo. D'accordo? Non si tratta se si riceve Cristo intero o metà, perché è chiaro che si riceve Cristo intero. Però il punto 281, ed è molto importante che lo conosciamo, dice così: a motivo del segno, la Santa Comunione esprime la sua forma piena se viene fatta sotto le due specie. Questo l'ha detto la Chiesa. In questa forma, infatti, risulta più evidente il segno del banchetto eucaristico e si esprime più chiaramente la volontà divina di ratificare la nuova ed eterna alleanza nel sangue del Signore. Nell'altro modo, come sapete, non si esprime evidentemente perché non c'è neanche il segno. Ed è più intuitivo il rapporto tra il banchetto eucaristico e il convivio scatologico nel regno del Padre. Quindi figuratevi se è importante quello che ci vedremo. Cosa dice la Chiesa a questo riguardo? E il punto 283 dice così. Alla fine del punto 282 dice: nello stesso tempo però esortino i fedeli perché partecipino più intensamente al Sacro Rito nella forma in cui è posto in maggiore evidenza il segno del banchetto. Dice che i pastori devono inculcare ai fedeli di partecipare all'Eucaristia nella forma, come dice, nella forma in cui è posto in maggiore evidenza il segno del banchetto. Tutti i nostri preti dicono: se non vai all'Eucaristia del cammino cattedrale, vacci, perché in quella Eucaristia è messa più in evidenza la forma in cui è posto in maggiore evidenza il segno del banchetto. Penso che questo è indiscutibile, gli altari in mezzo. Tutti siamo seduti, siamo serviti come in un banchetto e riceviamo il corpo e il sangue del Signore. Inoltre il punto 293 dice: la comunione sotto le due specie è permessa, oltre ai casi descritti nel libro rituale, ai sacerdoti che non possono celebrare o concelebrare, al diacono o ad altri che compiono qualche ufficio nella messa. Anche loro durante la messa possono prendere la comunione sotto le due specie. Attenti adesso, ai membri delle comunità nella messa conventuale o in quella che si dice della comunità. Introduzione del messaggio romano. Agli alunni dei seminari, a tutti coloro che attendono agli esercizi spirituali. Il vescovo diocesano può stabilire per la sua diocesi norme riguardo alla comunione sotto le due specie, come ha fatto il vescovo di Palermo. Allo stesso vescovo è data la facoltà, e questa è una novità nella terza edizione, ha dato la facoltà di permettere la comunione sotto le due specie ogni volta che sembri opportuno al sacerdote al quale è affidata la comunità. Cioè la tendenza che mostra il messaggio è a fare più ampia ogni volta l'occasione di prendere le comunioni sotto le due specie. Perché? Perché è quella che desidera la Chiesa. Soltanto che è chiaro, fratelli, che organizzativamente è molto difficile portarla. Lo diceva una volta Carmen parlando con Giovanni Paolo II, diceva il Papa: Carmen, ma come porteremo il calice a tutti? E Carmen le ha detto: Santo Padre, la risposta c'era nel Vangelo. Ah sì, dove si trova? Come fare questo, Carmen? Dice Gesù, quando ha moltiplicato il pane, non le ha dato a tutti per così, come succede quando diamo la comunione, a tutti va data la comunione, ma le ha fatto sedere in gruppi di 50 di 100. Le ha fatto sedere in comunità di 50 di 100. Così si può distribuire così. Bene, fratelli, con questo sto finendo. Questa è la ricchezza immensa che riceviamo e perciò vi chiediamo, fratelli, di trasmettere questa catechesi così un po' meglio a tutte le comunità che dopo 5 anni non hanno preso il calice, perché conoscano il senso della ricchezza che stiamo vivendo nel cammino, di come il cammino permette, grazie alla comunità cristiana, di compiere il desiderio della Chiesa.
e di partecipare nel modo in cui è messo in evidenza con più forza il banchetto. Grazie al Signore per questo, fratelli. Passiamo adesso all'Eucaristia. Questo era, non pensate, la munizione mentale. Perciò io vado subito a vestirmi, mi preparo ed iniziamo la celebrazione di questa Pasqua che il Signore ci darà.